Buongiorno a tutti, ciao a tutti, benvenuti a questo webinar, al nostro webinar. Stiamo per aspettare qualche minuto perché abbiamo un numero di partecipanti, siamo fortunati e facciamo entrare uno dopo l'altro in live stream. Grazie a tutte le persone connesse. Siamo 30, grazie mille. Per presentare il nostro webinar, il nostro webinar si svolgerà in 3 parti. Abbiamo oggi il piacere di avere con noi Massimo Miscio, presidente di Usodata. Ci presenterà in primo le nuove tendenze e opportunità nel settore assicurativo in 10 minuti. E poi Nicola, il nostro senior account executive head of sales in Italia, presenterà in inglese la nostra soluzione con una demo in 15 minuti. E infine ci sarà una sessione domande e risposte. Potrete chiedere tutte le vostre domande a destra del video sulla parte domande. Potete anche parlare dei suoi commenti sulla parte chat. Dunque non esitate a chiedere domande durante la presentazione. Aspettiamo ancora, siamo 35. Donc, non esitate a chiedere domande. Grazie a tutte le domande, a tutte le persone connesse. Dunque, durante il nostro webinar parleremo dell'ottimizzazione del targeting delle vostre campagne di outbound marketing. Buongiorno Edoardo, buongiorno Fabrizio, buongiorno a tutti. Possiamo aspettare 2 minuti ancora. Buongiorno Alessandro, buongiorno Roberto. Ok, ancora 1 minuto 36. Buongiorno Martin. Buongiorno Fabio. Buongiorno Isis. Ok, 37. Buongiorno Giuseppe. Ok, ma possiamo iniziare. Benvenuti a tutti. Buongiorno a tutti. Allora, per il nostro webinar abbiamo la fortuna di avere con noi Massimo Miscio, presidente di Usodata. Buongiorno Massimo. Buongiorno, buongiorno Coralie. Con me e Massimo abbiamo anche Nicola, Head of Sales in Italia presso Zelros. Buongiorno Nicola. Buongiorno Coralie, buongiorno a tutti. E benvenuti al nostro webinar Ottimizzazione del targeting delle vostre campagne di outbound marketing. Sono Coralie, country launcher Italia basato a Milano, al Village Baisea. Per quanto riguarda la pianificazione, introdurremo il nostro webinar con Massimo Miscio, che si parlerà in 10 minuti delle nuove tendenze e opportunità in assicurazioni. Poi Nicola si presenterà in inglese come Zelros aiuta gli assicuratori ad offrire un'esperienza più personalizzata. Farà una demo live e infine avremo il piacere di rispondere a tutte le vostre domande alla fine del webinar. Potete utilizzare il chat panel su Livestorms a destra del video e potete anche chiedere qualsiasi domanda sulla scheda
domande e se siete interessati dalla risposta di una domanda potete anche cliccare sul triangolo vicino alla domanda. Dunque, adesso, ora lascio la parola a Massimo per parlare delle nuove tendenze. Grazie Coralie, buongiorno a tutti, vedo che ci sono collegati tantissimi amici. Oggi io sono presente qui nella veste di presidente esecutivo di Use Your Data. Use Your Data è una società che abbiamo costituito in joint venture con TK Soluzioni, che è una software house importante che ha sede qui in Lombardia e che ha un obiettivo, l'obiettivo di portare, cioè aiutare le compagnie di assicurazione, gli assicuratori, le reti agenziali a utilizzare meglio i dati esistenti. Per noi questo è un gap importante perché i dati ce ne sono anche molti, però non sempre vengono usati opportunamente. Per fare questo noi facciamo scouting sul mercato internazionale e andiamo a cercare delle soluzioni che possono essere di utilità, in particolare delle soluzioni che sono state sviluppate che ci colpiscono per la loro capacità di aiutare il marketing e la vendita dei prodotti assicurativi. E quello che vedremo oggi è una delle società con cui noi collaboriamo, Zeros, e una società che secondo noi ha delle soluzioni estremamente interessanti. Siccome questo non è un pitch di vendita, ma è soprattutto una presentazione, un modo di, come dire, diffondere e far conoscere delle cose, io oggi vi volevo parlare un attimo della distribuzione. Ovviamente il titolo è altosonante e non vi potrò parlare di tutte le tendenze dell'assicurazione, però secondo me ci sono in questo momento 3 sfide nella distribuzione. La prima è di natura regolamentare, la seconda è di natura tecnologica e la terza è di contesto. La sfida regolamentare è collegata all'applicazione del DD, che chiaramente mette chiunque in contatto col cliente nella necessità di rispondere in maniera molto precisa alle esigenze del cliente ed evitare i conflitti di interesse. Una situazione spesso difficile perché comunque chi vende ha un interesse proprio e rispetto alle esigenze del cliente deve mitigarlo e deve assicurarsi che passi prima l'interesse del cliente. Una richiesta pesante, credo, che è specifica del settore assicurativo e bancario e invece non è così presente, per esempio, in altri settori, anche se la tutela del consumatore si sta sviluppando molto bene. La sfida tecnologica riguarda la evoluzione che ciascuno di noi è chiamato a fare per il fatto che le nuove tecnologie danno tutta una serie di possibilità che possiamo decidere di utilizzare o che possiamo decidere di non utilizzare e chiaramente la sfida digitale si lega moltissimo con le evoluzioni recenti che ci hanno costretto quasi tutti a lavorare in remoto e a sviluppare l'attività anche in remoto e quindi si sono accelerate le esigenze di affrontare utilmente la sfida tecnologica. E poi c'è una sfida di contesto, la sfida di contesto dovuta a un periodo strano, un po' surreale che stiamo vivendo tutti, che è questa crisi pandemica che ha dei fenomeni di accelerazione, dei fenomeni di blocco di determinate modalità pratiche, operative, del modo di fare le nostre attività, del modo di eseguire le cose, del modo anche di incontrarci, come dimostra anche la giornata di oggi, il fatto che ci parliamo via webinar. Ecco, in questa situazione, quando si parla di distribuzione, la cosa che bisogna stare attenti è non perdere l'essenziale, e l'essenziale è comunque quello di poter sviluppare l'attività e mantenere le quote di mercato. Il rischio è grande, si viene portati come dire, a fare attenzione ai temi regolamentari, bisogna seguire le novità tecnologiche, bisogna cercare di adeguarsi al new normal e tutto questo rischia di portarci fuori
dall'attività propria che invece dobbiamo eseguire. Invece la cosa per me importante è che si tenga bene la barra dritta, si pensi come si può migliorare la propria attività commerciale e in questo esistono due aree che sono di particolare interesse e che sono coperte da Zeros. Una la vedremo oggi, una è invece non la vedremo, ma comunque io la reputo altrettanto importante. La prima area è la tecnologia abilitante che permette di contattare nuovi clienti, che permette di andare al di fuori della base di clienti esistenti. Noi sappiamo che l'attività di chi fa distribuzione assicurativa è spesso un po' limitata alla base di clienti esistenti, poi i clienti esistenti ci aiutano magari ad andare verso nuovi clienti. Invece qui si tratta di vedere come si può andare a creare nuove opportunità di contatto con clienti che non conosciamo. E qui parliamo di lead generation. Un altro enabler dell'attività assicurativa è il fatto di poter avere dei sistemi che ci suggeriscano con precisione quali possono essere le esigenze dei nostri clienti, in modo da poter personalizzare sempre di più. Anche in questo Zeros ha una soluzione molto interessante che oggi non vedremo, che suggerisce sostanzialmente a chi sta di fronte al cliente, sulla base del CRM e anche sulla base delle parole pronunciate dal cliente, quali possono essere le esigenze precise che quel cliente ha in termini assicurativi. Questo io lo ritengo molto importante, al di là del tema di Zeros e della soluzione, ma proprio perché risponde all'esigenza fondamentale che noi conosciamo, che è quella di avere e produrre nei confronti del cliente una consulenza personalizzata, quello che la nuova direttiva IDD chiede di fare ai distributori. Ecco, allora il tema è questo, il tema è la tecnologia può sostituire l'uomo o non deve sostituire l'uomo? Questo è un lungo dibattito e ognuno ha la sua opinione. Dal mio punto di vista la relazione assicurativa richiede e comunque continuerà ad avere per molti aspetti anche l'interazione umana, però questa interazione umana non potrà più essere legata a quello che era prima, ma dovrà essere anche guidata e supportata da degli enabler, da dei fattori abilitanti, e questi fattori abilitanti riguardano prima ancora della tecnologia i dati e la capacità di elaborare i dati per poter avere un dialogo nei confronti del cliente che, senza andare a fare 1000 domande al cliente, ci ponga nelle condizioni di poter offrire e rispondere il più possibile alle esigenze che questo cliente ha. Già nell'ambito, sentiamo quando ci parlano di Facebook e di altre strutture, che esiste tutto un sistema di predittivo per anticipare le esigenze del cliente. Bene, anche nel mondo assicurativo noi dobbiamo entrare in modalità predittive per poter identificare, gestire e anticipare le esigenze dei nostri clienti. Spero che la presentazione di oggi possa essere di vostra utilità e vi ringrazio ancora di essere qui con noi. Grazie Massimo, grazie per la storia e per lo speech. Allora, adesso lascio la parola a Nicola per spiegare, Nicola è il nostro Head of Sales presso Zelros, per spiegare in inglese come Zelros aiuta gli assicuratori ad offrire un'esperienza più personalizzata. Lascio la parola a Nicola. Thank you, Coralie. Hi, everyone. So Zelros is a software editor specialized in artificial intelligence for the insurance industry. It was founded in 2016 by 3 serial entrepreneurs based in France. And today we are 50 people and we are present in 3 geographies in France, Italy, and Germany. Our customers are large bank and insurance groups, large players of the financial industry,
Also, other players of the insurance industry, such as reinsurers, brokers, digital brokers, and as well as third-party administrators. As a software editor, we rely on a growing ecosystem of technological partners, among which Microsoft and Salesforce, and we partner also with system integrators like Use Your Data. Today, we are recognized as a leader in the artificial intelligence software, and our ambition is to become the leading software for the insurance distribution. So the problem that we resolve, the pain point that we can tackle today, well, our conviction is that the insurance distribution has never been challenged as it is today. First, due to COVID-19, insurers had to transform their sales force from a physical to hybrid networks in a record time. They had to accelerate on this ongoing transformation. Second point, they need to transform from a siloed multi-channel experience to a truly omni-channel customer experience where any digital contact can be transformed into an actual sale by the most relevant channel. Third, insurance struggle to find the right balance between human-assisted sales and full digital sales. And last, customer retention, which is at the core of insurers' issues. As acquisition costs rise, it is of the utmost importance to have the most efficient upsell and cross-sell campaigns. And our mission at Zelros is to power the distribution of the insurance in this artificial intelligence era. So here are our use cases. The use case that we deliver on our platform, it has 3 modules. First module is Leads Factory, where the goal is to generate more new business opportunities for the insurance with lead prioritization engine leads prioritization engine to identify the hottest opportunities, hottest prospects, lead enrichment with live event prediction, selling points, with support to the advisor on inbound and outbound calls campaigns. So this is our Leads Factory engine covering upstream activities. Second module is Need Discovery and Advice, which goal is to match any customer need to the most relevant offer and ultimately significantly increase the conversion rate of the products. And it covers optimization of quotes. It covers risk identification, analysis of the competition through partnership, and analytics on unstructured data, such as voice that is analyzed in real time. Third module, underwriting automation, which goal is to automate the last mile of the distribution, being the underwriting of the policy. And it covers the subscription automation through document processing and advanced algorithm to tackle underwriting decision. So let's look at the customer journeys that we deliver. So for that, I will take the example of David. David is browsing the internet to get information on a new policy to cover his new car. He's browsing internet on various websites. He's going to a comparator website such as Facile.it. He's doing quotes on the company's website, and yeah, basically he'll ask for a quote on the website of the insurance company where Julia is a remote advisor, and this quote will be taken by Julia. So we will see how Zelros will help Julia to manage this quote. And downstream, we will see Zelros will also help David to automate the subscription of this policy through automatic document processing. So let me jump to the demo. So now I'm Julia, and this is my commercial action portal. So in this portal, I will see several key information that will help me on my daily task. And for instance, one information is which are out of the prospects the one where there is a high propensity. And we see Louisa. Louisa Nichols, the lady that we just talked about, made a quote on my website. We see some information in terms of propensity for insurance products. We see life events
to engage on a personalized conversation, a customer-centric conversation with her. We see the targeting from where the lead is coming. Also, we are able to predict the best availability rate to find the right time to call her. And we see other customers that have also high propensity. So that is the first level of information that we deliver with Elrose, that we deliver to the advisors to help him engage on a personalized conversation. I'm just gonna correct one thing. I think David was our prospect, so I'm gonna jump to David profile to see what David was interested in. So these are the key informations about David. Key informations in terms of his profile, key information that we may have collected of these potential customers. And more interesting, what we do through Zelrose AI models is prediction of propensity scores for the various insurance products. And here we see there is a high propensity on motor product as well as in other fields. Then what we see in the bottom part of the screen is support to me as an advisor to engage with David on a personalized approach, to have a customer-centric approach, speaking about his life, the fact that he's considering buying a new car, and also personalized questions to further refine the need. So while I'm speaking with David, I will fill in the predicted questions, and I will get access to recommendations so as to propose the best cover along with the best selling points to ease my work, and also increase the conversion rate. Ultimately, each and every action done in the tool is tracked. As it is machine learning, it will continuously improve from the use of the tool. We will also gather the interest of the customer from for each recommendation that is made, for each proposition that is made, and the fact of whether or not a quote was made and whether or not a contract was subscribed. So now, back to my journey. I've convinced David, thanks to the great support provided by Zelrose. He's happy about the policy that I proposed him, and he's going to send me the document so that we can underwrite the cover. And Zelrose downstream will also play a role to automate the processing of these documents so that it is faster and it takes less time to the operators at the insurance company. So in terms of benefits brought by this technology, this is what has been evaluated, that has been measured by our first customers. There are two main benefits: quantitative benefits, more quotes, increased conversion rate leads to more business, +5 to +20% more business. So that is the first benefit that was observed by our customer. And second benefit, increased empathy. We have advisors that are more focused on the customer relationship. They are more focused on the customer needs, on the conversation, less on analyzing which is the right product for their profile. So there is an increased empathy thanks to the technology. And in the bottom part of the screen, we've also shared with you the way our customer decide to start the transition to AI applied to the distribution. They generally start with a pilot, which is on a selected product, on selected pilot advisors. It is a 4 months project wherein they can already set up in an agile way a first solution that is used in real condition, speaking to real customers, to assess the business impact generated by this kind of technology. So here is a presentation of Zelrose, and I'll let Coralie make a wrap up and review all the questions that you may have. Grazie Nicola. Allora, il momento per rispondere alle vostre domande, non esitate. Per Massimo abbiamo una domanda. Qual è l'importanza della lead generation nella distribuzione e assicurazione? Se Massimo può rispondere. Sì, quando guardiamo il tema della distribuzione assicurativa ci sono 3 grandi aree
no? L'area della conversione, se prendiamo il funnel di marketing, c'è l'area della conversione dei prodotti, c'è l'area della creazione di interesse e della diciamo motivazione del cliente, della personalizzazione, e c'è l'area della lead generation a monte. Tradizionalmente c'è stata una forte focalizzazione sull'area della trasformazione, cioè molto dell'attività è stata concentrata sul fatto di poter presentare un prodotto al cliente e come dire, convincerlo a sottoscrivere la polizza, a sottoscrivere il prodotto. Nell'area della creazione di interesse e del lavoro sulle esigenze, come si diceva all'inizio con l'IDD e via dicendo, c'è uno sviluppo che si sta facendo e comunque c'è una sensibilità più forte. L'area della lead generation è un'area sicuramente un po' più trascurata e sulla quale tendenzialmente si è fatto relativamente poco. Per cui e soprattutto quello che si è fatto lo si è fatto spesso con attività diciamo fisiche e non con l'aiuto delle tecnologie. E quindi è un'area sulla quale dal nostro punto di vista e soprattutto con le informazioni che esistono oggi nel mercato c'è una fortissima opportunità e stiamo parlando di un processo che almeno nel mondo assicurativo è ancora abbastanza embrionale. Grazie Massimo, tutto è chiaro. Abbiamo molte domande, grazie a tutti. Una domanda di Apolline, quali linee di prodotti copre la vostra soluzione? Allora, è una domanda per Nicola. In English is, which product lines does your solution cover? Actually, we worked with customers on both P&C and life business lines. We also worked on health products. So there is no, I mean, this solution can apply to any kind of insurance products. And our only advice, if I may, in terms of how to start, is to select some products where you see your retail network struggling selling this product, and where you have growth ambitions and you think an external support could be of any help. This is how our first customer selected the use case, selected the product to start with Zelros, and then when they are happy with the first 2-3 products, they decide to expand to rest of the business lines. Ok, grazie. Grazie Nicola. Una domanda di Fabrizio for a question for the case of prospects, where the information comes from for the case of prospects. That's a good question. This was the case that we've reviewed today with David. David was a prospect. He made some search on the website. He made a quote. That's also a field of application of our technology. And not only we work with customers wherein we have a lot of data in terms of profile, in terms of history, but it also applies to prospects wherein prospects is making a quote and filling in a questionnaire. And a questionnaire is holding a lot of valuable data to make good prediction and a good personalization. We rolled out our technology on prospects for some customers and we got good results as well. Perfect. Grazie. Question from Aria. Quali dati personali dei clienti sono necessari per il scoring? In English, it's what personal data of customers do you need for scoring? A lot of questions for me. Thank you. Our platform can process any kind of data, profile data in terms of the customer data, but also quotes data, the contract data, history of claims as well, behavioral data. We inject data in terms of call center logs, internet browsing logs, any kind of structured data. One thing we didn't see today, but we also process unstructured data, and we have a module to listen to the conversation and analyze the voice in real time to make recommendation out of the conversation. And we also process documents. So any kind of data, both structured data and unstructured data.
You might add, Nicolas, that there is an ethical check on the way the data are used through the artificial intelligence systems. So the question is about the security, right, Massimo? Yes. Yeah, obviously we ensure a high level of security. We are GDPR compliant. We have an hybrid architecture that enables on-prem for the data, so that the data remains on your premises. We have some encryption mechanisms, some to ensure data protection, personal data protection. So we work with already with large bank and insurance players that have that kind of challenges in terms of data security and data protection. So we are very well used to dealing with that kind of matters. Question about the integration. Potete implementare la vostra soluzione in qualsiasi infrastruttura? E Marta chiede se questa soluzione sarebbe integrabile con il Microsoft Dynamics. Dunque, in English, can you implement your solution in any IT infrastructure, especially with Microsoft Dynamics? Yes, and I will add that we have plenty of connectors on the shelf, connectors for backend integration, but also connectors for front-end integration. We integrate with, as you may know, with the market solutions like Salesforce and Dynamics. So Dynamics, we have ready-to-use connectors to integrate within days, and we also integrate to a homemade solution. And we rolled out our solution in custom environment at our customers. One other option is, as we have an open platform that has APIs, we can also integrate into existing portals. We did that also with customers to integrate our recommendations in the self-care portals. So it's very very flexible. Ok, grazie Nicola. E una domanda molto interessante da Gionata è avete previsto di utilizzare la soluzione a supporto del rapporto face-to-face? Se sì, ci si può aspettare una performance ugualmente interessante. In English, have you planned to use the solution to support the face-to-face report? If yes, you can expect an equally interesting performance? Yes. We did experience the rollout in agencies with face-to-face experience. It's true, the use is not exactly the same as in contact centers. In general, what our customers told us is that instead of using it in real time, they use it upfront before the meeting. But they also use in front of the customer. We had some advisor who told us they were offering the customer to review the recommendations together, as they were sharing the screen and telling them, look, I have a new tool, do you want us to use that recommendation? So it was used in both remote sales and contact and physical networks. Ok, grazie Nicola. Avete altre domande? Grazie Jonathan, grazie Paolo per il commento. Ok, dunque siamo disponibili per qualsiasi richiesta e siamo disponibili per un meeting, per incontrarvi. Saremo lieti di incontrarla e incontrarvi nel futuro. Grazie mille, grazie per l'attenzione. Vi ringraziamo tanto, buona giornata a tutti. Grazie Massimo per l'intervento, grazie Nicola. Grazie mille. E buona giornata. Arrivederci. Arrivederci.